Sì, è bello, non c'è nello spazio c'è niente. Noi sono blu, è giusto. Per la morte del Presidente della Repubblica, Carlo Azzerro Centro. Per la morte del Presidente della Repubblica, Carlo Azzerro Centro. Per la morte del Presidente della Repubblica, Carlo Azzerro Centro. Bene, bravi, bravi. Buon ragazzo. Buon ragazzo, buon ragazzo. Buon ragazzo. Buon ragazzo. Buon ragazzo. Vai, vai, fa bene. È bello, è bello. Dai, insistiamo, cazzo. No, no, lui diceva, diceva lui. Vai, vai, vai. Bravo Paolo. Dai, cazzo. Dai, cazzo. Dai, cazzo. Vieni, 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 vieni. Guardiamoci fuori. Taglia, taglia. Bello! Dai, c'è! Buona, buona! Ma dai! Oh, baciato! Oh, baciato. Ma dai! Ma dai, ma dai, ma dai. Ma dai, ma dai, ma dai, ma dai. Bravo Paolo. Bravo Paolo. Ma dai, buono. Ma dai, tranquillo, tranquillo. Cambia, cambia, cambia. Cambia, cambia, cambia! Cambia, cambia! Ehi, ma dai. Va bene, dai, dai! Ma che sfida, ragazzi! Nooo. Ma dai, ma dai, ma dai! Ma dai, ma dai, ma dai. Nooo. Ma dai, ma dai, ma dai, ma dai, ma dai. Nooo. Subito, subito! Bello. Dai! Nooo. Nooo. Nooo, baciato. Nooo, baciato. Nooo. Nooo. Nooo, baciato. Nooo. Burtroppo lunghi! Oh, tocchiamo la squadra! Porco di... Dai, Leone! Nooo. Dai, dai! Nooo! Nooo. Nooo. Vai, vai, vai. Nooo. Grande. Nooo. bravo Fede, bravo Pippo, ho dato un bravo a tutti perché Fede ha fatto un bellissimo assasso, le ando a tutti, a tutti, a tutti, a tutti, a tutti. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola. La scuola è la scuola. La scuola è la scuola, la scuola è la scuola, la scuola è la scuola. No, non è Pippo Martello, è Pippo Colazzini. Non penso che te lo conosca. Sì, Colazzini. Tocca a te, tocca a te, fare un passaparola a lui. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Andra, andra uomo. Andra, andra uomo. Ma perché non l'ha tirata? bravo Ale, bravo Ale, bravo Ale, vai vai che va bene, bravo Ale, su, bravo, non era un fallo, era pulito l'entrata, non era un fallo, era pulito, non era un fallo, no, vero, ero in un'altra storia, non era un'altra storia, non era un'altra storia a Roma, Bello, sì. Controllo bello. Bellissima. Questa bella è il bacco. Cosa? Tu? Mi faccio il mio, dai. Sei sicuro che ci vai? Dai, muoviti. Mi faccio il mio, mi faccio il mio, mi faccio il mio. Ora, ora, va! No, buono, buono che sono per il gol. Bravo! Dio, loco! Vai, va bene. Gioca! Gioca, va bene. Via, via! Non fatti. Va bene. Buongiorno. Buongiorno. È lungo una parte d'ora. La salta da tutto. Guarda proprio lì con il pallone e alla fine l'attività. Fuori, fuori! Metti laggiù! Bello, segnalo. No! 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 Ma allora, perché? Bravo arbitro! E che? Dai, non sta in piedi. Non c'è un cazzo, non sta in piedi. Dato, non sta buono, dai. Beh, dai, dai. Dai, dai, dai. Tu cazzo! Oh, dai, dai! Tu cazzo! Oh, dai, dai! bravo ciccio, bravo la macchia, bravo ciccio la macchia, era bello ti ho esteso, bravissimo così si gioca, bravo ciccio, te lo sei meritato cazzo, fai qualche... vai, buono, buono, no, dai che la bella, cazzo, vai giù, vai giù, vai giù, vai giù, veloce, vai dietro dai cazzo, sono cinque hai guardato? eh nooo